Per te, milady. Ma dai, Chat Noir, stai per ritrasformarti. E allora che c'è? Beh, se ti ritrasformi conoscerò la tua identità e allora... E allora non saremo più costretti ad avere segreti tra noi. Saremo uniti, più forti e liberi. Sconfiggeremo Papillon e poi potremo fuggire insieme su un'isola. Saremo lontani da tutto, vivremo esclusivamente di frutta e avremo un piccolo criceto e lo chiameremo... Saremo lontani da tutto, vivremo esclusivamente di frutta e lo chiameremo...